Città Metropolitana è parte del comitato organizzatore di orientamenti. La parola chiave di orientamenti 2021 è REACT, che è il termine della reazione, della ripresa, della ripartenza dopo il Covid. Questo salone è molto importante perché rivede le persone in presenza, a differenza dell'anno scorso dove abbiamo avuto solo un salone virtuale. Il salone è nuovamente in presenza, ma per garantire la sicurezza di tutti i presenti è prevista la manifestazione per i piccoli solo nel pomeriggio. I ragazzi potranno venire prenotandosi, accompagnati dai loro genitori, a visitare gli stand delle scuole e a partecipare a tutte le iniziative che li possono aiutare nella loro scelta. Quindi potranno partecipare a seminari, manifestazioni, attività organizzati da Progettiamoci il futuro, una delle strutture fondamentali per l'orientamento all'interno dell'area metropolitana e della regione. È importante perché segna una ripartenza, è importante perché i giovani sono importanti per far crescere questo paese, è importante perché orientare verso il giusto mestiere è qualcosa che serve non solo a loro per la loro vita, ma anche al paese per crescere, in un paese che ha un tasso di disoccupazione alto ed ha anche una carenza di manodopera in molti settori. È diventato un salone benchmark per il paese, questo di Genova, e direi che farlo in questo momento in cui ancora il Covid fa paura, ma in cui tante persone, tanti italiani che ringrazio hanno scoperto che grazie al vaccino si può tornare a vivere anche con questa brutta bestia nelle nostre strade, credo che sia ulteriormente simbolico. Il primo salone che riporta gli studenti in presenza, il primo grande evento per gli studenti in presenza, con una formula nuova perché è una formula mista, presenza sicuramente nelle regole, nel rispetto delle regole e anche opportunità chiaramente di collegamenti online, di vedere tutto quello che accade qui anche online e di collegamenti anche per tutti quelli che saranno gli ospiti importanti che abbiamo previsto in questa 3 giorni per guidare i ragazzi nelle loro scelte. È importante il titolo, REACT, perché chiaramente ci voleva, io penso, un segnale di questo tipo. Gli anni scorsi abbiamo parlato di saper fare, del salone del saper fare, del salone del saper cambiare, quest'anno è il salone del saper reagire. È dire ai ragazzi non state fermi ma siate attivi nelle scelte per il vostro futuro, venite, visitate gli stand, ascoltate i testimonial, ce n'è bisogno per capire ovviamente quale percorsi di studi scegliere, ma soprattutto è dire ai ragazzi che sono loro i protagonisti, perché sono loro che hanno dimostrato di saper reagire e le storie che raccontiamo qui, che raccontiamo in questi 3 giorni, ma soprattutto in questa inaugurazione, dimostrano che c'è tanta forza nei ragazzi e che i primi ad aver agito sono stati davvero loro.